Bella raga, ciao a tutti, come il dono veneziano ragazzi? Table, ladders, Charles, TLC, Comendio Veneziano versus William Regal La resa dei conti, pay per view Comendiano Vai ragazzi Dovevamo massacrare William Regal, è cosa che possiamo fare abbastanza tranquillamente Io spero che dopo questo match possiamo concentrarci sulle cinture, perché voglio le cinture Ok TLC Questo pay per view dopo che purtroppo ho vinto il primo pay per view Ma ho perso alle Survivor Series per colpa di William Regal che ha fatto combina con Blade e ho perso E la cosa non mi è piaciuta Qua ragazzi sarà un match io spero anche veloce Perché onestamente non vedo come William Regal possa rompere i baroni a Veneziano sinceramente Eccolo Anche se sbagliamo un po' non è un problema ragazzi I match quelli belli da affrontare alla grande sono ben alti Ah aspetta Della carriera ecco Io comunque ho tante le abilità Ormai sono abbastanza forti E vediamo un po' cosa si sviluppa questa carriera Che comunque è ben fatta ma dovrà essere migliorata a mio parere Grande come Io penso che il primo tentativo è più che positivo Con calma faranno cose incredibili secondo me E arriva la Spinebuster Ciao Ciao però William Regal onestamente è un avversario che non può competere con me Becchio Panzuto Io sono in Veneziano Perfetto Ciao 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 Pedigree Pedigree Ollè Ok Vediamo se la chiudiamo subito One Two Si salva William Regal Si salva ma ancora per poco Bravo Come lo rimassacra Come massacra ancora William Regal Cosa vuoi William Cosa vuoi fare Cosa vuoi fare vecchio mio Sei finito di cantare a puntare tanto la testa Quella pedigree è la mia Proviamo a schienarlo adesso Uno Eh si salva Bisogna fare un'altra finish Era bisogno Regal Eh c'è un altro Insomma Comunque Attenzione William Regal qua Prova una piccola reazione Forse non è ancora vinta Eh ma mi difendo molto molto bene Eh signori Questo wrestler italiano Italiano Tutto italiano Quindi no Italo americano Proprio italiano Spinebuster Sta conquistando La Davida Blue Non ci crede nessuno Perché non sono abituati in America A vedere Un wrestler italiano così forte Ma è così ragazzi La sentenza di Veneziano è qua La sentenza Adesso William se ne va William se ne va E vai di pedigree E vai di pedigree E vai di pedigree Ciao ciao William Ciao ciao Beh No ho sbagliato Ecco Porto a dare l'ultimo colpetto E ha reso schienata Uno Due Tre Grandissimo Veneziano E anche William Regal È servito E anche William È servito Ciao ciao William E finisce così Il pay per view Tihal Sì Adesso William Regal Per piacere Dai Sei vecchio Sei stanco Per favore Non farti più male Di quello che già Abbiamo fatto noi Straordinario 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 Il mio ritiro Regal Regal si ritira Ciao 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 Ok William Regal Si è ritirato E adesso Possiamo pensare Alla nostra carriera Che sta andando molto molto bene Per adesso Ok Oh Si è preso la cintura Qua Vediamo un attimo Di sistemare Potenziamenti A Cibucci 90 90 90 Ok Ormai siamo quasi al top Siamo quasi al top Ok Basta Ciao Il nostro Cume 82 82 Ok Abbiamo un match Non ha niente da Non ha niente per me Match di allenamento Vai andiamo contro Big Show Andiamo solo contro i big Cioè Commenda veneziano Versus Big Show Smackdown Cerchiamo di migliorare la popolarità Perché adesso abbiamo un compito Importante Cioè quello di Cercare di portare a casa Una bella cinturona Ok Vai Quando finiremo Quando finiremo la carriera Dopo Ci serve fare una modalità Universe Con Goldberg Nel senso Me lo creo E andare con Goldberg Visto che non c'è È da una vergogna Che ci sia stato solo Solo sulla versione Di questo gioco A parte L'Hercoms the Pain Che ha fatto la storia Di questo gioco Quello dell'anno scorso Se voi volete Dopo la carriera Vado di Universe Con Bill Goldberg E ci godiamo Vai come andone Bravo Adesso chiaramente Sarà Penso che sarà Difficilissimo Andare su con la Con la barra Chiaramente Perché Penso che sia così veloce Sono dal terzo O quarto Adesso Però è chiaro che Che veramente Stiamo dominando Alla grande Contro avversari Più forti Questo che mi fa pensare A volte che la difficoltà È normale Va bene Questa modalità carriera Ce la spariamo insieme Per me nulla Se l'ha scontato Secondo me Perché ho visto In certi match Che ti fanno perdere Per forza Ecco Big Show è tornato Ecco La camminata di Big Show Non fa bene Mamma mia Qua Big Show Mi sta massacrando E' rientrato Big Eh ma il come Il come Il come Il come Il come Prova subito La Spine Buster E arriva La Spine Buster E arriva La Spine Buster Uno Eh ha voluto Umiliarlo Ho fatto Spero non mi costi Non mi costi Cara Sta roba Attenzione Pedigree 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 E arriva La Pedigree Ciao ciao Big Forse Big Show Scontice da farà Il primo tentativo Uno Due E si va a vincere Ragazzi Big Show Massacrato Veneziano Veramente Una macchina Una macchina Grande Here is your winner The Superstar The Superstar The Superstar La Superstar Sei tu La Superstar Sei tu Grande Veneziano Grandioso Vediamo quanto è salita La mia Eh Ok Vediamo se mi da La possibilità Cioè Se vuole essere La barra Di quanto si è Allungata Per Raw Così capiamo Quanti match Ci saranno All'incirca E insomma Di poco Attenzione Elimination Chamber Nel prossimo video Altra passione Perché penso che ci sono Su Elimination Chamber Raga Un saluto da Okumendon Bene sia Ciao